Di nuovo il governo cade in contraddizione, ormai è all'ordine del giorno. Dopo aver imposto la mini IMU a gennaio, aver rastrellato risparmi che avrebbero potuto invece alimentare l'industria attraverso lo shopping natalizio, ora si viene a sapere che tra il denaro che doveva essere raccolto per pagare i debiti che lo Stato ha nei confronti di milioni di imprenditori, saranno prelevati 115 milioni per salvare il bilancio del Comune di Roma, dove, non siamo noi a dirlo, gli sprechi non si contano. Due notizie che hanno sollevato nel Veneto l'indignazione dei sindaci dei comuni virtuosi e dei parlamentari. Il senatore UDC Antonio De Poli definisce lo sconto del debito del Comune di Roma inaccettabile, lo chiama comune sprecone, ente colabrodo e parla di beffa nei confronti dei comuni virtuosi, e molti si trovano nel Veneto. Sul fronte del centro-sinistra si stanno muovendo poi il sindaco di Treviso Giovanni Manildo, che contro la mini IMU annuncia di aderire alla protesta annunciata dal primo cittadino di Padova Ivo Rossi, ossia entrambi i comuni spegneranno le luci contro l'applicazione del patto di stabilità che continua a premiare chi spreca e penalizza chi risparmia. Ormai, dice Manildo, virtuoso è diventato sinonimo di poco furbo, e a Roma, a quanto pare, ne sanno qualcosa.